ecco che cos'è la felicità la trovi spesso dove meno te l'aspetti la vita non è andata come avrei voluto quando qualcuno di speciale ti lascia ma ti lascia qualcosa di speciale questa è casa sua ora un viaggio lontano può farti ritrovare te stessa perché tu stavi dormendo in questa casa donna che la comprò mi disse che avrei potuto vivere qui io sono sua figlia mi dispiace le contiglianze mi hanno detto che posso prendere dei vestiti sono vestiti per bambini ma tu sei piuttosto bassa per essere un'adulta ti prendi sempre gioco delle persone in mi piace questa vita semplice ogni casa qui sull'isola ha un'anima una storia forse tua madre vuole farti vedere qualcosa questo è il suo regalo per te prima di conoscerti il mio cuore era cosa stavi dicendo del tuo cuore no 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 io mi sento così stupida non ti puoi fermare ora oh cielo diventerò cieca allora Grazie a tutti.